Si è spento a 69 anni Trevor Francis a causa di un infarto a Marbella, mito del calcio inglese, tra gli anni 70 e 80 vinse due coppie dei campioni consecutive con il leggendario Nottingham Forest di Brian Claude dal 1982 al 1986 alla Sampdoria Club con cui conquistò una Coppa Italia e che lo ha ricordato sui social. L'ultima stagione italiana all'Atalanta dopo il ritiro aveva allenato in patria.